Amici scacchisti, ben ritrovati. Oggi continuiamo l'opera I miei grandi predecessori di Garry Kasparov. L'ultima volta abbiamo affrontato la vita e la carriera di Paul Morphy, oggi continuiamo con Wilhelm Stenitz, il primo campione del mondo ufficiale. Stenitz nacque nel ghetto di Praga. Terminati gli studi superiori, a metà degli anni 50, proseguì la sua istruzione a Vienna. Mentre a Londra, a Parigi, si spandeva la fama di Morphy e di Andersen, in un piccolo caffè gennese uno studente spiantato si guadagnava la vita giocando a scacchi con una piccola posta in palio. Gli scacchi si impossessarono di Stenitz, che per essi abbandonò il Politecnico ed una promettente e florida vita di ingegnere, e ben presto si rivelò il miglior giocatore di Vienna. Quando nel 1862 arrivò da Londra un invito per il secondo torneo internazionale, i viennesi decisero all'unanimità di delegare e rappresentarli il loro 27enne campione. L'esordio internazionale di Stenitz fu comunque discreto. Su 14 partecipanti si assicurò il sesto premio, 5 sterline in tutto, ma soprattutto ottenne una vittoria memorabile su Mongrodien, il vincitore del torneo. Il leggendario Andersen la definì la più originale e brillante partita del torneo e chiamò Stenitz l'astro nascente degli scacchi. A loro volta gli organizzatori definirono la partita la perla del campione austriaco e la insignirono di un premio speciale come la più bella del torneo. Dopo il torneo, Stenitz si stabilì a Londra, una delle capitali scacchistiche mondiali, e conquistò il pubblico con il suo gioco aggressivo e senza compromessi. Un giorno Stenitz iniziò a riflettere come mai Morphy aveva battuto Andersen. Ebbene, gradualmente, attraverso queste meditazioni, giunse alla conclusione che gli scacchi devono essere sottomessi ad una qualche legge della logica. Ogni posizione deve possedere una sua peculiarità, una qualche caratteristica distintiva, ed ecco che il suo pensiero arriva a concepire che non si può cercare continuazioni decisive se non si è sicuri che la posizione contenga in sé una ben definita superiorità. Voglio ripetere il concetto con le sue parole. Analizzando le partite trovai una serie di pecche. Molti sacrifici allettanti e, felicemente riusciti, si rivelarono scorretti. Mi persuasi allora che una difesa affidabile richiede l'impegno di molte meno forze che non l'attacco. In genere, un'offensiva ha successo soltanto se la posizione del difensore è già indebolita. Da allora mi sono concentrato sulla ricerca di una semplice e stabile soluzione per indebolire la posizione avversaria. Insomma, con queste parole ci fa capire che Stenitz è molto più avanti nella comprensione degli scacchi e quindi Andersen e compagni sono relegati al passato. Ma Stenitz, con il suo studio, non si limitò a fare dei principi generali su delle posizioni specifiche, ma bensì proprio concepì dei principi strategici per l'apertura e per il mediogioco. Un classico saggio di un simile spirito innovativo è la variante Stenitz della difesa francese. Nel 1882 Wilhelm Stenitz torna in patria, a Vienna, per il torneo internazionale di Vienna. Ebbene, lo vinse, ma quello che lo colpì molto, fu la presenza e le prestazioni di Johann Hermann Zukertort, il più dotato dei discepoli di Andersen. E il suo punto di forza, era il gioco combinativo, che era quasi all'opposto, all'antitesi del gioco strategico e posizionale di Wilhelm Stenitz. Stenitz, per motivi di lavoro, si trasferì negli Stati Uniti e lì cercò di continuare la sua carriera scacchistica proprio invitando Zukertort. E appunto proprio negli Stati Uniti, già dopo la scomparsa del grande Morphy, si erano fatti vivi degli organizzatori per una sfida Stenitz-Zukertort. Ora accorsero le proposte di Stenitz che si giocasse sino alla 10ª vittoria,
senza tener conto delle patte, e che la sfida, per la prima volta nella storia, fosse considerata il match ufficiale per il titolo di Champions of the World. Un dettaglio importante: in caso di punteggio di 9-9, la sfida sarebbe stata dichiarata chiusa in parità, giacché entrambi i giocatori non volevano che l'esito di un duello così cruciale fosse deciso da una singola partita. Tale regola fu applicata anche in seguito che nelle sfide di campionato del mondo, che non avessero un numero predeterminato di partite, e diventò il pomo della discordia durante gli anni del regno di Fischer. Ne parleremo a suo tempo. L'attesissimo duello ebbe inizio l'11 gennaio 1886 a New York, alla presenza di un folto pubblico nella sala Carter's Hall sulla Fifth Avenue. Le mosse venivano riprodotte su una speciale scacchiera murale col noto maestro Mackenzie a fungere da dimostratore. Si giocava con una posta di $2.000 a testa, 3 partite alla settima. Fino alla quarta vittoria, uno dei due contendenti sarebbero rimasti a New York, poi trasferimento a St. Louis, sino alle successive 3 vittorie, ed infine a New Orleans, città natale di Murphy, sino alla conclusione del match. La cadenza di gioco era di 30 mosse in 2 ore, 2 ore di sospensione e poi 1 ora per 15 mosse. L'inizio del match fu catastrofico per Stanitz. Dopo aver vinto in eccellente stile la prima partita, subì 4 sconfitte consecutive, ma il futuro campione del mondo non si perse d'animo. Non era da lui offrire simili prestazioni. Il match si spostò a St. Louis, dove Stanitz vinse subito 2 partite, portandosi sul 3-4. Finalmente, nell'ottava partita, fu sottoscritta la prima patta. La tensione divenne spasmodica e adesso molto dipendeva da chi avrebbe vinto la prossima partita. Bisogna ricordare che Stanitz non lottava solo per il titolo di campione del mondo, ma anche per far trionfare i suoi principi. Da tempo si era reso conto che gli scacchi sono subordinati a determinate leggi e che bisogna sempre giocare seguendo scrupolosamente un piano che si conformi alla caratteristiche della posizione. L'attacco va condotto solo dopo che si è accumulato un sufficiente numero di piccoli vantaggi, determinati da caratteristiche posizionali ben definite, temporali o duraturi, quali il vantaggio di sviluppo, la mobilitazione dei pezzi, l'occupazione del centro, la posizione del re avversario, le case deboli del territorio nemico, la migliore struttura dei pedoni, la maggioranza sul lato di donna, le linee aperte, il vantaggio della coppia degli alfieri. Stanitz riconosceva la particolare importanza dei fattori a lungo termine, quali le configurazioni dei pedoni, di cui aveva studiato la tipologia, non limitandosi a considerarne debolezze o punti di forza, ma estendendo l'esame anche alle case adiacenti, i pedoni in questione. In particolare, appurò che un pedone centrale isolato rappresentasse una debolezza, un obiettivo permanente di attacco, e che la casa davanti ad esso è una favorevole testa di ponte per i pezzi nemici, specialmente per i cavalli. E la teoria della lotta contro un pedone isolato fu chiaramente illustrata per la prima volta proprio nel match contro Zukertort. Un esempio classico è rappresentato dalla 9ª partita, in cui Stanitz si dimostra ancora una volta un artista della difesa. Da questo momento in poi, quindi dopo la 9ª partita, con la vittoria di Stanitz, ebbene il match fu a senso unico. A New Orleans Zukertort non vinse più partite dopo la 13ª, sfiorò il successo nella 17ª e perse la 18ª. Era letteralmente agli sgoccioli, tanto che a Stanitz bastarono solo altre 2 partite per arrivare al successo finale, col punteggio di 10-5. Era nato il primo campione del mondo. La stampa accolse con scarso entusiasmo il successo di Stanitz. Si affermò che Zukertort era stato irriconoscibile, che erano stati commessi molti errori grossolani, ma che in compenso di bel gioco se n'era visto poco.
Si evocavano con entusiasmo i tempi di Morphy e Andersen, ignorando bellamente il cammino intrapreso dagli scacchi in un quarto di secolo e dimenticando che Stenitz e Zukertort giocavano nettamente meglio di qualunque avversario incontrato dai loro leggendari predecessori e che quindi il loro scontro, come poi altre successive sfide mondiali, avevano richiesto un incredibile sperpero di energie nervose. Molti anni dopo, Lasker definì il match il decisivo esito tra la lotta tra la scuola combinativa e quella posizionale. Amici scacchisti, ci fermiamo qui per questa prima parte, dove appunto Stenitz è diventato ufficialmente il primo campione del mondo. Vi ricordo che ogni partita che cito, bene, sarà o sulla schermata con un link o nella descrizione, che se volete supportarmi mettete un mi piace, iscrivetevi e se avete commenti o domande, tutto nei commenti. Al prossimo video, ciao ciao e grazie mille per il supporto.